It's me Mario, benvenuti ragazzi sul mio canale, oggi siamo qua con The Sims 4 Dai cazzo, combatti, vieni qua, ma sei un coglione La morte raga, si la morte ti prenderà bastardo, no non l'ha preso Eccolo lì, uno legge, uno sta sul tablet Basta hai finito di leggere, è ora di andare a dormire cazzo Vai a dormire, hai i fornelli, ok, ha bruciato la carne Hai bruciato la carne, idiota, sai cucinare, vai a Masterchef Italia per imparare Papà giustami la tv ti prego, devo giocare, adesso mi squadro Oh cazzo, ho preso la scossa E con la bella famigliola che si diverte a ritmo di musica I'm sexy and I know it Papà si è perso Non piangere, no Cioè la torta, il tuo compleanno, nessuno se l'ha ricordato Non ridere Non ridere che schianti Ho detto che non devi ridere Ecco, vedi? Schiattata Cazzo hai detto? E' l'ora di crearci il nostro sim I'm sexy and I know it Sexy Oh Chi Beppi Wow Yeah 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 Ah Yeah Grazie a tutti Grazie a tutti Hulk lo chiamiamo Ciao mamma mi chiamo L'incredibile Hulk l'incredibile va bene così Ecco ragazzi vi presento Hulk l'incredibile È un bambino No prima che va a fare la donna Dov'è la moglie di Hulk? Buon genio Grazie a tutti Grazie a tutti Hulk l'incredibile E scegliamo il nome Il nome mettiamo rosa Anche se di rosa sono gli occhiali Ma va bene così Rosa l'incredibile Ma no È brutta Dov'è il blu? Lo voglio bianco Cazzo di figlio di merda Ok niente figlio Abbiamo il nostro Hulk E la nostra bella rosa Pronti per iniziare Gioca Ecco la famiglia L'incredibile Cazzo di figlio di merda Cazzo di figlio di merda